Se ti sveglia a volare, è l'alicante, lo chiederti qui a farlo! Otello spegni! No papà, non mi chiamare più Otello! E come ti devo chiamare? Chiamami il Maranza! Ma che ti sei messo? Tolliti ste cose! No, non posso! Queste ormai fanno parte della mia pelle! Ma non hai mai avuto un cappello o un borsello? Dove le hai prese ste cose? Le ho rubate ad un ragazzo! Le hai rubate? Otello dimmi che stai scherzando! Non sto scherzando, i Maranza possono fare tutto! Otello dimmi che stai scherzando! Sì papà, sto scherzando, me l'ha prestato un mio amico! Dammi subito quel cappello e quel borsello, dammelo! Tieni! Papà, che stai facendo? No, non mi chiamare più papà! Chiamami Papà Maranza!